La mamma mi ammazza e papà mi mangia I miei fratellini si riempiono la pancia Raccolgo gli ossicini, li metto sotto terra Sotto la fretta Porca puttana, ma che diavolo state facendo? Niente, ci stiamo solo cambiando i vestiti Il sangue secco li aveva resi duri come il cuoio Non potevamo più tenerli addosso E' divertente, lo sapete? Se pianti dei chiodi nel cranio a qualcuno Si muove anche dopo aver smesso di respirare Lo chiamano riflesso spinale Aprite le orecchie e ascoltatemi bene Il boss è incazzato nero Eravate incaricati di uccidere solamente quella bifolca russa Si può sapere chi diavolo vi ha detto di rapire uno dei suoi uomini E mettervi a giocare con lui Ne ho abbastanza di voi due Alzate subito il culo e andatevene da questa città Adesso mi sono rotto di farvi la babysitter Non riesco a capacitarmi di quei due marmocchi Qui non si tratta di avere qualche rotella fuori posto Molly, quei due sono malati Maledizione, ora ci tocca anche disfarci di quel corpo Non possiamo certo chiamare quelli delle pulizie Alla prossima Alla prossima Alla prossima Alla prossima Alla prossima Alla prossima Alla prossima